Primitivamente di Raffaele Viviani Questa c'è un lontino e si tratta l'aria della campagna All'alba o galla canta che arrabbi l'occhio e a pisa e trava vedevo... O benedì! Ma venga! Esca fuori, sto su lì e mi diverto a stendere il ranocchio Ma con la puzza dove c'è sto mulino, una grossa rota e tanti sicchi attorno e ho giocciariella a vota al banno giorno e ho sicchierete salire sempre chiina, scarica l'acqua e torna a capa sotto, si inga e salirete con l'acqua, e ho giocciariella a vota e non si straqua fino a che ho solo forte nulla cuota, rallenta o passa, va più lenta a rota, qua a capa, il ricchio appesa, la lingua a fora, se sceglie la mosca a golla e sanna ancora per dinta la gareggiata chi è nel luto, questo voglio vedere, questo è nientato, ha già bisogno di fare una vita santa, non c'è l'uomo in terra che mi canta, senza mandolata, sempre sciambrata, voglio fare la corte, faccio la gallanella, spugliata come sto, come mi trovo, aveva caprice, venga dove fa l'uovo, muo zucco, o faccio frittare in da di ella, ma voglio fare un bagno, in da cesterna, acqua gelata, e vi van faccio usicchio, covino che si fa, spilo cavicchio e a geloglie campana vita eterna, il personale ma da un signorio, il cane preso che mi allecca la mano, niente poltrono, seggio, né divano, sempre per terra, che è la passione mia, distratto, senza leggere il giornale, senza rilorgio, calannario, niente, con balla antica, primitivamente, senza sta civiltà, vita animale, cent'anni a giacambare mezza sta terra, quando voglio fare la vita, vaga la cerra.